Questo che state per vedere è uno dei giochi più difficili mai creati e non lo dico io, ma le centinaia di persone che l'hanno recensito o ci hanno fatto un video Il concetto di Jump King è semplice Il cavaliere deve continuare a saltare per arrivare in cima alla torre più alta dove lo aspetta una donzella Ma l'esecuzione è a dir poco infernale Preparatevi al più puro e crudele Sclero Ho messo ragazzi, ciao Lucario In alto, là, un cadute counter E... proviamo Allora, come funziona qua? Ok Ok Red Crown Woods Si rimbalza sulle pareti e si possono fare anche i salti più piccoli Allora No Devi regolare il salto tenendolo premuto Mettiamo un po' di musica qua Il poter rimbalzare sulle pareti non è male Non al massimo Ok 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 E ora? Ok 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 Dovevano mettere questa salitina del Paura, paura a saltare troppo Madonna santa Ok Ok, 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 ok Ok, poi vediamo la speedrun Due volte Sembra peggio getting over it Potenzialmente Dai, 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 ce la faccio Ok Ok Entriamo in sto cacchio di tronco No, no Secondo voi arriveremo mai a fare una speedrun di sta roba? Vabbè, intanto Intanto Una speedrun qua la sto facendo Guardate, siamo di nuovo qua Oh No, vabbè, la shortcut La shortcut ragazzi Cin cin No, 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 no Ah, no No Scocciatoia Nice E ora? Ah Così, forse Ah Uff Aspetta Aspetta Siamo all'inizio Siamo all'inizio Allora Siamo di nuovo qua L'idea un po' per cui era nato il mio canale Ok, fermi un attimo Dai, sappiamo come tornare fin là Cioè ormai è matematica Siamo qua Facciamo così Facciamo così Matematica, visto? No Un applauso per il demone Forza Ok Ok Dopo 75 Morti Tra virgolette Esatto Fuck 7 live Per finirlo Gravier Mi ricomincia dal checkpoint del corvo, vero? Vero che mi ricomincia dal checkpoint del corvo? Vero, vero, vero? No, non è vero Non ci credo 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 che siamo di nuovo qua Non ci credo Non ci credo Non ci credo Siamo all'inizio Sì, raga Oh mio Dio Siamo di nuovo qua Oh mio Dio Ok Abbiamo una schermata successiva Allora Le vedete Queste Discese Quelle discese lì Mi fanno molta paura Oh mio Dio Grazie Dai ragazzi No Non devo andare sulle cose diagonali No, raga Non so con quale miracolo È successo sta cosa Dai, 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 dai Dai che stiamo andando bene Dai ragazzi Forza Full, già Full salto E ci si arriva Là non è un full salto Nooo E si ricomincia ragazzi Ora Non mi ferma più nessuno State guardare Ora giuro che Arrivo almeno al terzo livello In suo tentativo Me la sento proprio Sono da un'ora Che gioco Mio terrore È fare sto salto qua Sono veramente di bastardi Aver messo sto salto Perché lo Guardate Guardate Siamo di nuovo qua Ok Allora Metto qua di questi fiorellini Un, due Ok Ok, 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 ok Superare l'ostacolo Con il salto massimo Sono abbastanza Siamo di nuovo qua Si siumma ragazzi Adesso si siumma Guardate Ok, ok È facile Ok ragazzi È la seconda volta Che arrivo qua In vita mia Qua so che c'è Un salto massimo Ok Qua un po' meno Ragazzi Ok Qua la cosa È molto precaria No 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 Eh no Troppo poco Troppo poco Quel salto È più complicato Quanto sembra È più complicato L'ho fatto veramente A culo Eh No E siamo di nuovo qua A questo salto Che prima L'ho fatto Al primo Tentativo Ma adesso È abbastanza impossibile E siamo di nuovo E siamo di nuovo qua E siamo di nuovo qua Faccio Pieno Ma dall'angolino Pieno dall'angolino Funziona Ok È una libidine È una rivoluzione Ciao mamma Guarda la madonna Di quella Brutta persona Ok Ok Ho capito come fare tutto Cioè so Come arrivare di nuovo Alla schermata del corvo Il full salto Dall'angolino Funziona ragazzi Full salto Dall'angolino No un salto massimo qua Mi manda giù Sono sicuro Ciao Faccio Faccio Rischiando Ma come so Oh Yes Yes amici Siamo nella cucina First try First try Decisamente il first try C'è tutto qua Là c'è già un corvo Allora False King's Keep Ah Quel corvo lì Però lo vorrei prendere Però se cado Cado tanto È un vtuto 85% Ah ci sono le percentuali Di quanto Te hanno premuto Del salto 85 Ah qua Palese Full salto Ok Oh Oh no Oh no Sì Ma non devo andare Contro la parete Vero K Non ci pensiamo Ok Siamo di nuovo qua Meno male Ok Yes Uh Oh No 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 Nice Oh Nice Ragazzi Ok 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 Progress This is Prr Hello These boots Are fit for you Crafted by a distinguished master For only one measly gold They are yours Il La singola monettina Era in bocca Il corvo L'avete visto no? Devo Atterrare là in mezzo? Non credo sia un full salto Ok Era un full salto Ok Ok Questa è la zona Con molti Minimi salti Oh No No Troppo Troppo Lo sapevo È stata solo una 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 Strix Sfortunata A riportarci qua Guarda Guarda Ti mostro Dove siamo arrivati Guarda Guarda Dimon ci arriviamo in un attimo Oh mio dio Se mi inizio gioco Fuuuck Bello Michele Hai fatto una bellissima cosa Finita prima di 500 cadute Ad arrivare là di nuovo Alle 500 finiamo Non importa come Non importa come Perché Potrei impazzire Così Ok ottimo Dai Dai No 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 Ma neanche se mi pagate Io torno a fare Tutta quella strada No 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 No